Il camaleonte variopinto. Questo è il camaleonte. Il camaleonte può cambiare di colore. Se si mette su una foglia verde diventa verde come la foglia. Se si arrampica su per un tronco marrone diventa marrone. Se riposa su un fiore rosso diventa rosso come il fiore. Se cammina sulla sabbia gialla diventa giallo come la sabbia. Il camaleonte allegro è di un verde allegro. Il camaleonte triste è di un grigio triste. Quando il camaleonte ha fame se ne sta zitto, zitto. Non muove neanche la coda, non muove neanche la testa. Muove solo gli occhi, da destra a sinistra e da sinistra a destra, dall'alto in basso e dal basso in alto. E appena vede una mosca, tira fuori il getto, la lingua viscosa e zac! La mosca è mangiata. Così vive il camaleonte, giorno dopo giorno, anno dopo anno. Un giorno il camaleonte si arrampicò sull'alto di una collina e dietro la collina scorse uno zoo. Non aveva mai visto animali così belli. Adesso il camaleonte non voleva più essere un camaleonte e disse: mi piacerebbe essere un orso bianco. E diventò un orso bianco, almeno in parte. Mi piacerebbe essere un fenicottero. E diventò un fenicottero, almeno in parte. Mi piacerebbe essere una volpe. E diventò una volpe, almeno in parte. Mi piacerebbe essere un pesce. E diventò un pesce, almeno in parte. Mi piacerebbe essere un cervo. E diventò un cervo, almeno in parte. Mi piacerebbe essere una giraffa. E diventò una giraffa, almeno in parte. Mi piacerebbe essere una tartaruga. E diventò una tartaruga, almeno in parte. Mi piacerebbe essere un elefante. E diventò un elefante, ma anche qui almeno in parte. Mi piacerebbe essere una foca. E diventò una foca, almeno in parte. Ma il camaleonte non era contento. Vide due uomini che venivano allo zoo e disse: mi piacerebbe essere un uomo. E diventò un uomo, almeno in parte. Adesso era un po' questo, un po' quello, variopinto con i colori di tutti. Quando però arrivò volando una mosca, non riuscì più ad acchiapparla. Ed era così affamato. Oh, disse il camaleonte, vorrei tornare di nuovo ad essere solo un camaleonte. Allora diventò di nuovo un camaleonte, come era prima, e mangiò la mosca con tutte le ali.